Domenica 14 settembre per la prima di campionato incontriamo il Cologna Veneta sul campo di Santo Stefano di Zimella. Dopo le prime due belle vittorie in Coppa abbiamo questa battuta d'arresto, abbiamo perso di misura ma abbiamo visto un gioco che deve un po' preoccuparci. Guardiamoci la sintesi cercando di soffrire il meno possibile. La partita comincia con questa escursione di Ziviani sulla sinistra del campo, crossa, ma il suo tiro si perde a lato. Poco dopo in questa azione del Cologna sulla sinistra del campo viene servito al Barello, Olivieri spazza. E poco dopo è ancora al Barello ad essere servito sulla sinistra del campo, stavolta Olivieri la mette sopra la traversa. E le difese del Cologna continuano sulla sinistra del campo, stavolta Olivieri la posa delicatamente fra le braccia di Tebaldi. Adesso è Nardi che cerca Ziviani sulla sinistra del campo, viene atterrato in questa maniera e l'azione sfuma. Poco dopo è Varano che riesce a servire Ziviani, stavolta riesce a tirare ma Caluini alza sulla traversa. Sul successivo calcio d'angolo è Riva che colpisce di testa, il tiro sfiora il palo. E poco dopo è Ziviani che serve Soave che la mette per Pasini, il suo tiro è altissimo sulla traversa. Attacchiamo in continuazione, pressiamo verso la loro area, Ziviani si libera e la mette ma la difesa recupera sempre, l'azione si conclude con questo tiro di Olivieri che si perde a fondo campo. La pressione del team è continua, Ziviani per Residori che combatte con la difesa, poi la restituisce a Ziviani che si destreggia. Varano colpisce e Brusso raccoglie. Ed è ancora Tin, Residori per Ziviani che la mette per Varano, passaggio per Pasini e tiro respinto dalla difesa. E adesso è Olivieri che serve ancora Ziviani che tira, Soave colpisce di testa ma la alza sopra la traversa. E gli attacchi del team continuano, tiro di Nardi, Ziviani la mette al centro per Varano che tira, poi un batti e ribatti, ma le azioni sfumano. Punizione di Olivieri che serve ancora Ziviani, crossa verso il centro dell'area, ma la difesa è presente e neutralizza. E altra bella azione del Santa Lucia, arriviamo facilmente in area, poi fra i vari passaggi e tiri, stavolta è Ziviani ad essere fermato. Il Cologna in questa fase della partita letteralmente scomparso, siamo sempre noi a giocare, ma non siamo mai decisi incisivi, Brusso raccoglie facilmente. Ormai sono azioni che si ripetono, Ziviani servito sulla sinistra del campo, tiri verso il centro che vengono neutralizzati. E le successive rimesse da calcio d'angolo non vengono sfruttate adeguatamente. E la nostra mancanza di incisività viene pesantemente punita con questa azione del Cologna sulla sinistra del campo. Bernardinello viene servito, spara una bordata che trafigge Tebaldi.
Alla ripresa rischiamo ancora con questo tiro di Albarello che finisce a lato. Ma riprendiamo subito a attaccare con questo lancio di Pasini per Ziviani, controlla ma poi viene fermato. Madonna, buona, fermo sempre. Adesso è Nardi che serve Ziviani, fa questo bel cross verso il centro dell'area, Residori tira, Mosere respinge sulla linea di porta. La palla raccolta da Ziviani che spara una bordata, Russo respinge, poi la palla colpisce la mano di Caloini, si vede il movimento della palla verso il basso, tutti alzano le braccia, ma l'arbitro non conferma e chiude il tempo. Inizia il secondo tempo, Bernardinello per Albarello che crossa verso il centro, Olivieri respinge, poi fra le varie ribattute Rebas conquista palla e fa questo tiro che è alto sulla traversa. Azione del Cologna sulla destra del campo che si conclude con questo tiro di Trevisan sull'esterno della rete. Prima sostituzione nel team, Pasini lascia a Pulvere e Riva lascia il posto ad Ambrosio. E azione dell'Audace sulla destra del campo, Bernardinello Albarello e tiro deviato da Tebaldi, Olivieri spazza. E adesso è Santa Lucia, Pasini per Varano, il suo tiro è alle stelle. Ed è ancora Pasini che serve Ziviani, lotta con un difensore, il suo tiro è ribattuto, poi recupera palla e fa un tiro da dimenticare. Ma dai, Zivi, cazzo, va che la bassa. Lungo lancio di Rebas sulla destra del campo, Trevisan recupera, si prepara al tiro che finisce fra le braccia di Tebaldi. E su questa rimessa di Bruzzo il Cologna Veneta arriva di nuovo al tiro, Albarello mette la palla sopra la traversa. E altra buona azione di Santa Lucia, Pulvere, Varano, Ziviani che controlla e la mette verso il centro per Soave, la tocca per Nardi, il suo tiro sfiora la traversa. E azione del Cologna, Bernardinello, Albarello, Bernardinello, c'è questo tiro che Tebaldi devia e poi c'è un fallo e l'arbitro ferma l'azione. Sostituzione anche per il Cologna, Cera lascia il posto a Fuin. E nel Santa Lucia Residori lascia il posto a Filecci. E ancora nel Cologna Trevisan per Giaretta. Adesso Soave per Ziviani che si destreggia e centra, gran confusione, ma poi la difesa libera. E ancora un'azione sulla destra del campo, Pulvere per Ziviani, la mette per Belfanti che centra, c'è uno scontro, la palla finisce fuori. Il Cologna ritorna ad attaccare con Forchesato che la mette per Giaretta, Tebaldi deve fare un miracolo per evitare il raddoppio. Punizione di Olivieri dalla distanza, scontro fra Varano il portiere e l'azione si conclude. E cross di Olivieri ribattuto dalla difesa, Ambrosio recupera sulla sinistra del campo, la mette di nuovo per Olivieri, tiro e testa di Ziviani, la palla sfiora l'angolo destro della porta. Ed è ancora Benfatti che dalla destra del campo centra, la palla calambola
e la difesa libera. Calcio d'angolo di Olivieri, testa di Filecci, Brusso respinge un difensore e mette fuori anticipando Varano. Siamo quasi alla fine, Florea prende il posto di Bernardinello. Chiudiamo attaccando, Olivieri per Ambrosio che si libera sulla sinistra del campo e crossa, Varano riesce a tirare ma Brusso ci mette la manona. È l'ultima azione, il tiro ribattuto da Belfanti finisce a Nardi che la mette per Filecci, il suo cross per Varano che non riesce a tenerla bassa e la palla supera la traversa. E con la rimessa di Brusso l'arbitro chiude la partita, il Colonia festeggia e noi dobbiamo cominciare a preoccuparci.